Il manichino non ha vita. Il manichino non ha pensieri. Il manichino non ha un cuore che batte. Il manichino non ha un pensiero che lo fa soffrire o gioire. Il manichino non ha lacrime. Il manichino non riesce a vedersi. Il manichino non ha fremiti. Il manichino non è nella sfera della vita. Il manichino non distingue la notte dal giorno. Il manichino non ha anima. L'uomo cerca il cuore della vita. L'uomo ha un cuore che batte. L'uomo sente il dolore a tannagliarlo. L'uomo sente quant'è aspra la vita. L'uomo freme. L'uomo sente a sapore il calore delle lacrime. L'uomo sente il calore del sole. L'uomo sente il freddo della notte. L'uomo sente la vita scorrergli dentro. L'uomo sente la gioia di essere. Perché, uomo, molte volte vivi come un manichino.